Musica Felice Confrenti, l'abbiamo fatto insieme con questo signore, questo signore, Andrea, il fratello, Antonella, chi c'era più con noi? C'era tante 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 gente, ma ci fate sentire qualcosa adesso, giusto per vedere? Una sonata adesso Improvvisata, improvvisata, improvvisata Eccolo, salve Salve Che ha fondato Felice Confrenti Sì, l'ho formato io Io sono pronto per documentare questa sonata che prima ho visto che ballavano Adesso vedremo suonare Felice Confrenti Come ogni anno al Creto Festival, almeno l'anno scorso c'erano Vediamo se improvvisano qualcosa Domenico Ferragine e Tommaso Mastroianni Grazie a tutti Felice Confrenti, Cleto Festival, l'ottava edizione, in piazza, per ballare, divertirsi e stare in compagnia Grazie a tutti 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 Come andiamo? Grazie a tutti Grazie a tutti